Bentornati sul canale dell'azienda agricola Venture. Come ogni venerdì vi portiamo un po' con noi, vi facciamo vedere come siamo organizzati durante i vari periodi dell'anno. Stiamo proseguendo le lavorazioni nel nostro pezzamento dove dovremmo andare a piantare il nuovo vigneto. Se vi ricordate, la scorsa settimana avevamo pubblicato il video sulla ripuntatura di questo terreno e ora ci stiamo dedicando all'aratura. Oggi giornata un po' di nebbia, ma il terreno comunque è asciutto perché non ha piovuto negli scorsi giorni. Stiamo registrando questo video nei primi giorni di marzo e appunto stiamo proseguendo con quella che è la preparazione del terreno per andare poi a piantare le nuove barbatelle. Per fare questo lavoro usiamo il Lamborghini, abbiamo staccato il ripuntatore, ovviamente abbiamo attaccato l'aratro. In questo caso è un trivomere Scalmana e con il quale proseguiamo appunto la preparazione del terreno. Il terreno si presenta in questo momento veramente in una condizione perfetta perché appunto sono diversi giorni che non piove, aveva piovuto nelle settimane scorse e aveva inumidito il terreno e abbiamo atteso quel giusto tempo che si asciugasse e che fosse in tempera giusta per fare questo movimento appunto della terra, questa lavorazione. In questo caso lavoriamo con un aratro entro solco, cioè vuol dire che il trattore lavora un po' messo in leggermente obliquo perché questi non è un aratro particolarmente grande, quindi non fa solchi chissà che profondi, e comunque leggermente in obliquo all'interno del solco e quel solco che viene a crearsi ovviamente poi nel passaggio successivo verrà poi coperto, ecco, sempre appunto dal passaggio dell'aratro. Così è come si presenta la terra dopo essere passati con il ripuntatore. Vedete dei solchi longitudinali lungo tutto il terreno, mentre qui si può notare la differenza tra il terreno lavorato con l'aratro. Vedete, questo è un po' il solco che si viene a creare con l'aratura. Di qui abbiamo la parte già arata e qui vedete la differenza, c'è un po' di cotico erboso ancora in superficie. Ovviamente con la lavorazione dell'aratro verrà rovesciato nelle porzioni più, diciamo, profonde della terra. Ecco, in queste condizioni veramente è piacevole lavorare perché la terra è molto friabile, è quasi farinosa, per cui riusciamo a avere un buon risultato. Un lavoro bello perché non abbiamo, diciamo, la classica zolla dell'aratura, classica, diciamo, terra un po' appesantita, ecco, ma questa è una terra molto sciolta, molto leggera, con la presenza di sasso che ovviamente favorisce poi anche l'impianto del vigneto in termini di qualità. In questo campo tra l'altro abbiamo qualche palone del telefono, della luce da evitare, quindi è sempre un po' così, sempre un attimo punti dove bisogna stare un po' attenti, dove insomma bisogna uscire, bisogna rientrare nel solco, insomma si perde un po' di tempo, ma d'altronde insomma questo è, e per cui dobbiamo lavorare così.
questo punto tra l'altro abbiamo una bella presenza di sasso, perché siamo nella porzione un po' superiore del terreno. Diciamo che abbiamo il terreno che va in giù in quel punto e poi va in giù anche in quest'altro punto, e per cui qua siamo proprio sul cucuzzolo. Qui abbiamo una terra un pelino più grigia, nonostante sia veramente fertile. Anche in questa terra è veramente adatta alla piantumazione appunto del vigneto, e abbiamo tanto sasso e tanta mineralità. Mentre adesso vi faccio vedere la differenza appunto tra questo tipo di terra leggermente più grigiastra, un po' più sassosa, rispetto alla porzione là sotto che è veramente scurissima, un'argilla molto più rossa. Questa per dire che veramente nelle nostre zone in breve distanza abbiamo una bella differenza di tipologia di terreno. Ecco, questa è la prima tipologia, vedete, un po' più chiara, mentre quest'altro è l'altro terreno un po' più scuro, un po' più grasso, quindi più sostanza organica. Ecco, allora siamo arrivati alla fine anche di questo video. Come avete visto abbiamo cercato un po' di documentare, ecco, questa lavorazione, che ovviamente non è una consuetudine per noi, perché non abbiamo chissà quanti seminativi, per cui diciamo l'aratura per noi rappresenta la preparazione per un nuovo impianto principalmente, ecco. Per cui ecco, abbiamo avuto così il piacere di condividere con voi anche questo lavoro. Come sempre vi diamo appuntamento venerdì prossimo per una nuova puntata, sempre sul nostro canale. Iscrivetevi ovviamente al nostro canale YouTube e scriveteci magari qualche commento per condividere, ecco, i vostri pensieri, le vostre situazioni, come siete messi, ecco, nella vostra campagna.